Maria, Teresa, Maddalena, Costanza, Salvatore, Peppe Nello, Nicola, Vicenza, Annarella, Concetta, Pasquale, Antonella, Gennaro, Sabrina, Mappina e Malanzina, Francesca, Simona, Andrea, Andrea, Tommaso, Bruno, Vanessa, Sofia, Dora, Aitano, Mimì, Giuseppe, Fumma, viveva e mangia troppo, Ubaldo, Enzibet e Spavaldo, Roberta, Ateno, Semba, Aperte, Pietro, Tenen, A Palli, Pietro, Silvana, Vapaccia, Pabbanana, Emilio, Faussema, A Domicilio, Saverio, Quante giure, Poche serie, Rita, Ena, Carciofra, Arrasciuta,